Ti ho trovato, impostore. Chat Noir, dove sei? Ho trovato il suo rifugio. Di chi? Dell'impostore. Di che cosa parli? Se fossi venuta alla cerimonia, sapresti di che cosa parlo. Sì, ok, va bene, ma dimmi dove sei. No, è una questione tra me e lui. Ci sono finito da solo in questo guaio e da solo ne uscirò. Pronto, Chat Noir, Chat Noir! Il gatto è nel sacco. Cataclisma! Non capisco che cosa veda in Telleribug. Uno sciocco che cade così facilmente nella mia trappola. È questo che cerchi? A quale dovrei rispondere? Al mio o al mio? Ladybug, sbrigati! Ho preso l'impostore allo studio di Teo Barmò! Sarà lì in 30 secondi! Non venire qui, Ladybug! È una trappola! Troppo tardi, Chat Noir. Ladybug sta arrivando, come avevo previsto fin dall'inizio. Non potrà ingannarla, mi conosce troppo bene. Ti conosco bene anch'io. E da ora in poi sarà innamorata di me, non di te! Innamorata di me? Sì, certo che mi ama! È per questo che sarà in grado di capire la tua vera identità! Impostore, basta con le chiacchiere. E dammi il miracolo di Chat Noir. Eccola qua! Caspita però, ti somiglia davvero tanto! Certo, perché sono io! Dov'è l'Akuma? Nel suo anello, ovviamente. A te l'onore. Ladybug che fa tutto il lavoro per noi. Che dolce ironia. Ma come? Ha anche i tuoi stessi poteri? È una fotocopia perfetta, vero? Se non credi che io sia il vero Chat Noir, chiedigli di parlarti della nostra storia d'amore. Eh? Ti ho mai mentito, insettina? Spero che tu non gli abbia detto di noi. Cioè? Che tu e io, insomma, ci siamo fatti una promessa solenne. Ah, sì, ma certo! Non ci siamo fatti nessuna promessa, impostore! Ladybug e io ti amo! Sono molto meglio di questo rognoso gatto randaggio! Scusa, ma detesto i bugiardi. Chat Noir può essere irritante, ma non mi ha mai mentito. Grazie per il complimento. Sempre che lo sia. Fallo ora! Prendi il suo Miraculous! Se non posso averti io, nessun altro ti avrà! Cataclisma! Non affattengo a nessuno? Lucky Char! Un cucchiaio? Che cosa dovrei farci con questo? Ottimo lavoro, insettina! Miraculous! Le storie di Ladybug e Chat Noir a Disney Channel!